Innanzitutto devo giustificare il ritardo con cui il nostro festival viene presentato al pubblico, viene diffuso il programma, diciamo, un ritardo, siamo a una settimana dall'inizio. Purtroppo questo è legato alle vicende del finanziamento dei contributi al festival, del rapporto del festival con i suoi finanziatori, che è in fase, diciamo, di assestamento. Le forme di concessione dei contributi da parte in particolare degli assessorati sono in fase di ristrutturazione, diciamo. L'assessorato alla pubblica istruzione ha cambiato i criteri nel corso dell'anno e questo ha comportato dei ritardi nell'emanazione dei bandi, nell'esame delle graduatorie, eccetera. E quindi noi siamo stati un po', abbiamo attraversato un momento di difficoltà, perché l'anno scorso già i fondi erano stati tagliati di circa un terzo dai vari finanziatori pubblici e privati. Quest'anno all'inizio, diciamo alla fine della primavera, abbiamo uno dei finanziatori privati, il principale era la Fondazione Banco di Sardegna, che dal primo anno ci garantiva un contributo che arrivando in maniera abbastanza veloce ci consentiva di coprire le prime spese, e quest'anno anche qui c'è stato un cambiamento di indirizzo e siamo stati esclusi dai finanziamenti totalmente, quindi questo ci ha un po' spiazzato, anche perché l'anno scorso avevamo dovuto fronteggiare minori fondi con le nostre riserve e quindi siamo stati un momento spiazzati, e la cosa ci è dispiaciuta anche perché in qualche modo il legame col Banco di Sardegna è un legame che per i paesi dell'interno, per la realtà agropastorale come la nostra, è quasi fondativo. Cioè il Banco di Sardegna nasce dalle casse comunali di credito agrario, nel bando si parla di attenzione alle realtà della Sardegna interna, appunto un istituto che è cresciuto su una realtà. Comunque non ci lamentiamo più di tanto e andiamo avanti e speriamo di recuperare in futuro. Ci mettiamo anche nei panni di tutti quelli che non hanno mai avuto contributi o che sono stati esclusi anche quest'anno, quindi andiamo avanti. Appunto il problema è anche quello delle decisioni abbastanza tardive degli assessorati, per cui bisogna affrontare programmi, impegni, contratti, spese prima ancora di sapere se avrai un soldo. Fortunatamente prima di Ferragosto è uscita la graduatoria del bando del servizio beni librari, appunto, per i festival, e il nostro progetto è stato giudicato positivamente. Siamo settimi in graduatoria insieme ai maggiori festival sardi, e questo non può che renderci orgogliosi. In ogni caso nei momenti di difficoltà abbiamo avuto sollecitazioni fortissime ad andare avanti, innanzitutto da Seneghe e dal territorio vicino, perché per Seneghe ormai il festival è una realtà irrinunciabile. Diciamo che nell'attesa c'era una sorta di clima d'ansia e tutti ti chiedevano: ma si fa, ma non si fa, e diciamo senti appunto che ormai il festival è per il nostro paese qualcosa di estremamente significativo, coinvolge è forse anche ciò che caratterizza il nostro festival, è questo rapporto così radicato con la nostra comunità, che abbiamo cercato di estendere ai paesi vicini, che speriamo di poter allargare ancora all'ambito provinciale, per rendere, almeno nel campo della poesia, Seneghe ancora più importanti, ancora, diciamo, capace di rappresentare questo tema in tutta l'isola. E poi è stato importantissimo il sostegno di tanti amici che il festival si è conquistato in questi anni.
qualche settimana fa siamo stati a Milano con i ragazzi per Eresia della Felicità, i ragazzi del laboratorio teatrale di Seneghe guidato da Roberto hanno partecipato a questo importante laboratorio con un gruppo di 250 ragazzi e si sapeva un po' dei nostri problemi e il Teatro delle Albe, Marco Martinelli, Ermanna ci hanno sollecitato. L'esperienza di Olinda, dell'Associazione Culturale Olinda di Milano, ugualmente ci hanno detto ma dovete andare avanti, e così gli altri amici, e in primo luogo Franco Loi e Mariangela Gualtieri che hanno assunto la direzione artistica negli ultimi 2 anni e che appunto ci hanno aiutato, ci aiutano, diciamo che contribuiscono alla creazione della direzione artistica. Il nostro è stato un po' sempre un festival con una guida collettiva e con diverse voci che contribuivano a fare un coro comune. Diciamo ancora fino ad oggi il festival viene costruito con il concorso di Franco, di Mariangela, che appunto sono il nostro referente costante. Quest'anno, dopo che Mariangela appunto ha diretto l'anno scorso, un contributo importante di collaborazione ce l'ha offerto Azzurra D'Agostino nel legame con il meglio della poesia italiana. E un altro contributo importante viene dal Club Tenco, che è qui rappresentato da Lea Tommasi, che è nella segreteria del Club Tenco, che ci aiuta per un rapporto con il mondo della musica contemporanea, della musica di qualità, della musica d'autore in generale, della musica che ha importanza e significato, e infatti Lea ci ha aiutato a definire gli incontri della mezzanotte insieme a un gruppo di ragazzi di Seneghe, un'associazione di ragazzi che hanno un nome inglese, Alter Rebels Crew, lo trovate scritto. Ecco, io vi dirò poi 2 parole sul programma. Il programma è strutturato sempre per blocchi di argomenti come gli altri anni. Si comincia al bar la mattina con incontri dedicati alla tradizione musicale sarda che si lega strettamente al testo poetico, ai versi. Noi abbiamo per il secondo anno dedicato un appuntamento alla ricostruzione della carriera di un musicista, un po' uno sguardo sociologico su figure di musicisti importanti. L'anno scorso era Pino Martini, quest'anno è un fisarmonicista di 70 anni che ha 50 anni di carriera, è conosciuto in tutta la Sardegna. Ci sembrava opportuno raccontare la sua vicenda, che è molto interessante. Un secondo appuntamento sarà dedicato all'enciclopedia della musica sarda, pubblicata dall'Unione Sarda, che consideriamo un vero monumento del genere, cioè che finalmente ha messo per iscritto e ha registrato sia con l'audio che col video la realtà appunto ricchissima della tradizione sarda, di cui poi tra l'altro Seneghe ha un ruolo di rilievo, perché a Seneghe si praticano tanti generi, dal canto a tenore fino ai janas, per dire, che sono nella sperimentazione dei testi in sardo legati al pop in sostanza. Poi appunto un altro è appunto Giovanni Perria, che è un esperto locale di tradizione, è stato appunto per anni in contatto con la pratica della musica, ha scritto diversi libri. Questo presentiamo il libro sui Mutos e i Mutetos, che sono un elemento cardine della poesia popolare in Sardegna. Poi l'appuntamento successivo a Savrenza de Murone delle 11 e mezza è quello con la poesia sarda sia in italiano che in sardo.
in qualche modo cerchiamo di fare il punto su ciò che si pubblica, su ciò che esiste, che è vivo nella poesia, per quanto possiamo naturalmente, man mano negli anni cerchiamo di esaurire un po'. Quest'anno abbiamo due poetesse, Valentina Neri che ha pubblicato un libro importante, l'editoria della poesia in Sardegna non è molto ricca, è raro trovare libri significativi, ben curati, importanti, e questo è un caso invece positivo e siamo felici di presentarlo, così come presentiamo l'attività poetica di una narratrice più conosciuta come romanziera, che è Savina Dolores Massa, che è anche una poetessa che è molto molto brava. E poi ci saranno due poeti che vivono a Milano, Gianni Salis e Davide Ferrari, che sono del giro di Davide Rondoni, che pubblicano in internet e un po' su editoria specializzata del settore. Poi di pomeriggio abbiamo gli incontri con i poeti più affermati. Abbiamo una poetessa che vive tra Friuli e tra mondo friulano e mondo sloveno, tra l'altro rappresentante di un festival letterario, quello di Topolò, con cui abbiamo creato un rapporto, sono una sorta di triangolo in cui la marginalità, come secondo la definizione di Azzurra D'Agostino, diventa un elemento positivo, un elemento di ricchezza. Triangolo tra Seneghe, il festival di Azzurra a Porretta Terme, l'importanza di essere piccoli, e questo festival di confine in Friuli, e la poetessa Alessandra Bukovac. Poi un'altra poetessa, c'è la poetessa romana Stefania Portaccio, che ha pubblicato per Passini di buon livello. E poi di pomeriggio avremo un poeta turco, Haydar Ergulen, che è uno dei più importanti poeti turchi, che è stato qualche anno fa in Spagna, ci ha detto il poeta, avrebbe piacere di vedere a Sene, che finalmente non siamo riusciti a portarlo l'anno scorso, e finalmente quest'anno possiamo ospitarlo. Poi quest'anno nell'orario in qualche modo centrale del festival abbiamo l'esperienza dei lavoratori, di cui ci parlerà Roberto, e infine il programma si conclude, diciamo, abbiamo ancora i poeti diciamo più di nome, come Franco Buffoni, che cui è stato dedicato un Oscar Mondadori per la sua carriera poetica, Aldo Nove, il cui volume di poesia Dio mio Novecento è considerato forse l'opera più importante uscita nel 2014, che ha ricevuto qualche giorno fa il premio Cesare Pavese proprio per questa raccolta di poesie. E infine appunto ci sono gli appuntamenti del dopo cena, credo i poeti li ho esauriti. Gli appuntamenti del dopo cena, facciamo rappresentazioni teatrali, ci sarà Monica De Muro che interpreterà Bellas Mariposas, Piazza dei Balli. Ci sarà Aldo Nove. E poi John Vignola, ecco John Vignola la sera dell'anteprima, in cui appunto che farà, diciamo, un suo excursus musicale su un tema legato a Dante, alla dannazione e redenzione, in questo caso nel campo della musica rock popolare, non so, dove spazierà. E poi ci sarà anche per l'inaugurazione, renderemo omaggio a Franco Loi, che è il nostro amico e nome tutelare, che quest'anno non potrà essere presente per le sue condizioni di salute, e parleremo del suo romanzo giovanile che è stato pubblicato quest'anno, e trasmetteremo un'intervista a lui
su vari argomenti, il tema del significato della poesia per Franco, che appunto. E infine appunto la sera del sabato ci sarà come ospite Nicoletta Braschi, che ha accettato di venire a Seneghe, l'attrice di teatro e di cinema ben nota, che ha accettato di venire a Seneghe come sostegno al festival, diciamo a una piccola realtà di valore che meritava di essere aiutata, e leggerà favole di Andersen. Diciamo, il tema era le sue letture preferite e alla fine si è concentrata su questo. E poi ci saranno appunto gli appuntamenti della buonanotte con musica di qualità, ci sarà questo cantante River, si chiama River of Gennargentu, era presente anche a Berchinda, mi sa. Sì, poi Paolo Spaccamonti e i Camillas. Credo di aver detto, ecco, la nuova idea del festival, quello appunto definito dai nuovi criteri, prevede attività diversificate che si svolgono nel corso di tutto l'anno, quindi in questo rientrano le anteprime che abbiamo fatto dedicate a Dante, ma ci tengo in particolare a ricordare l'iniziativa che abbiamo intitolato La Casa della Poesia. Nel corso dei contatti, delle presentazioni di quest'anno si è creato un rapporto con il CTR, una cooperativa sociale che gestisce delle case famiglia per pazienti del disagio mentale sia nella provincia di Oristano che nella provincia di Cagliari, e parlando con le operatrici si è parlato appunto delle attività di animazione legate alla scrittura, all'autobiografia e anche alla poesia, e si è pensato di fare insieme un laboratorio di poesia, di proporre un laboratorio di poesia, e la poetessa che ha accettato di intervenire nelle prime attività è Chandra Livia Candiani, che è una poetessa importante, che si è dedicata molto ai laboratori per bambini, per ragazzi, per persone delle diverse età. Vi leggo soltanto alcuni versi di Chandra, tratto dall'ultimo volume, La bambina pugile, ovvero La precisione dell'amore, che ci ha indicato come epigrafe del progetto sul laboratorio di poesia, e con questo chiudo. Dice: quando l'assistente sociale ha chiesto il nome del tuo male, ho detto solo fratello. Cosa ha chiesto lei? Mio, ho risposto io. E questo è appunto il biglietto da visita di Chandra per questa iniziativa che porteremo avanti in autunno e che speriamo di poter continuare nei prossimi anni. Io lascio la parola a Roberto, che parlerà del tema del Dante, di come siamo arrivati a dedicare a Dante il Festival 2015 e i lavoratori che... Allora, direi che si potrebbe partire così, dicendo che fare un festival non è semplice. Fare un festival in un mese è difficilissimo. Fare un festival bello in un mese è cosa da pochissimi. Allora, invece di partire da una citazione di Dante, come dovrei, parto invece da una piccolissima citazione di Italo Calvino, dalle città invisibili. Lo leggo così non mi sbaglio. Cercare e saper riconoscere chi e cosa in mezzo all'inferno non è inferno, e farlo durare e dargli spazio. Io credo che questa sia un monito per
per chi deve portare avanti e finanziare cultura e eventi come il Capodanno de Sos Poetas, perché il fatto della durata è una questione fondamentale e fondante. Allora, pensare che il festival ha 11 anni e invece il laboratorio della scuola all'interno del Capodanno de Sos Poetas dura da 8 anni. Siamo partiti da 5 ragazzi e oggi ce ne sono 50, che in un paese come Seneghe è un numero consistente, direi. Noi del Teatro delle Albe facciamo i laboratori della scuola ormai da più di 20 anni e li facciamo in tutto il mondo. Alcuni laboratori hanno delle fiammate, delle accensioni immediate e durano un anno. Dove c'è agio, ad esempio uno dei grandi progetti uno dei più grossi progetti che abbiamo realizzato con la scuola è stato sicuramente l'Arrevuoto a Scampia e Napoli, e quello ha avuto la durata di 3 anni. Noi amiamo e cerchiamo di sostare nei luoghi proprio perché per portare il lavoro a un grado di profondità e di lasciare veramente un segno, insomma. Il fatto che a Seneghe il laboratorio duri da 8 anni è una questione, appunto, rispetto alla durata fondamentale. Questo è avvenuto unicamente perché c'era alla base una struttura come il festival, il Capodanno de Sos Poetas, che ha potuto permettere questo. Cioè il laboratorio non è arrivato in un luogo qualunque, è arrivato in un luogo dove c'era già una ricchezza non solo umana, proprio strutturale, che ha potuto permettere questa lunga durata, che poi ha portato appunto per ben 2 volte i ragazzi hanno partecipato a progetti grandissimi internazionali come l'Elisa della Felicità, prima a Sant'Arcangelo e poi a Milano, ad aprire 1000 altre collaborazioni, anche ad esempio con il comune di Ravenna e ad esempio l'assessorato alla cultura di Ravenna. E proprio grazie all'assessore di Ravenna l'anno scorso era venuta fuori questa ipotesi, questa idea di creare un ponte proprio rispetto alla poesia, e il ponte era Dante Alighieri. Sapete, Dante è morto a Ravenna ci sono tantissime manifestazioni e festival, c'è un festival dedicato a Dante, e si era pensato di unire appunto il festival dantesco di Ravenna con il Capodanno di Seneghe. Questa cosa si è poi concretizzata in fondo appunto nel laboratorio. Il laboratorio che l'anno scorso, durante la conferenza stampa, io avevo detto, la conferenza stampa di chiusura del festival, avevo detto mi piacerebbe far esplodere il laboratorio, e quindi per farlo esplodere mi piacerebbe vedere Seneghe bruciare di vita, perché il teatro si nutre di materia incandescente, e siccome oltre ai ragazzi c'erano durante gli anni tantissimi abitanti di Seneghe che chiedevano ripetutamente, anche adulti, ma si può partecipare al laboratorio eccetera, allora quest'anno veramente abbiamo deciso di farlo esplodere, e quest'anno al laboratorio parteciperanno 100 persone, perché 50 ragazzi più altri 50 fra abitanti di Seneghe. Durante l'anno, durante tutte le problematiche, appunto, come dicevo prima, fare un festival non è facile, durante l'anno si affrontano diverse problematiche. La durata del festival dipende anche proprio da quanto il festival si riconosce nel paese e viceversa, cioè quanto le due cose si sposano assieme e si fondano, quanto non deve essere che il festival è una cosa, appunto, come si diceva prima, non è il paese non diventi solo una location per il festival, ma
entrambe le cose si devono nutrire una dell'altra. Allora, a un certo punto, nel pensare questo laboratorio, grazie a Mario, abbiamo iniziato ad andare a incontrare tutte le varie associazioni che ci sono a Seneghe, e quindi abbiamo incontrato dalla squadra di calcio alla squadra di pallavolo, i cacciatori, i 2 cori polifonici presenti a Seneghe, i 3 cori a contratto presenti a Seneghe, gli allevatori, chiedendogli se avevano voglia di partecipare al laboratorio e quindi dare una mano in questo modo al festival, dimostrare quanta bellezza era presente dentro al paese, insomma, dimostrarla, proprio di farla vedere al mondo, perché in quei 3 giorni è chiaro che in quei 4 giorni di festival è chiaro che il paese si apre al mondo e accoglie persone, e quindi essere disposti ad allargare il cerchio e accogliere altre persone e renderli partecipi di questa bellezza. Tutte queste associazioni hanno risposto immediatamente in maniera positiva, sembrava che non vedessero proprio il momento di ricevere questa richiesta, e così, avendo a disposizione tutto questo esercito di persone, si è ideato questo laboratorio che quest'anno è ripartito in 3 giorni e localizzato in 3 luoghi diversi, proprio per mostrare anche i diversi luoghi di Seneghe. Quindi da Dante abbiamo rubato la divisione in 3 cantiche: Inferno, Purgatorio e Paradiso, disponendo, poi vedrete, tutte le varie associazioni e i ragazzi, ogni cantica, ogni luogo avrà una natura e un'anima diversa. C'è uno spirito estremamente musicale in tutto questo, per questo ho chiamato da Ravenna Manforte e ho chiamato a darmi una mano Simone Marzocchi, che è un musicista e compositore che collabora con me il Teatro delle Albe già da diversi anni, proprio per provare a unire musicalmente tutte queste diversità. Chiudo dicendo che appunto questo coinvolgimento all'insegna di Dante non si ferma poi soltanto al laboratorio. Durante gli anni e durante questi 8 anni in cui appunto da semplice ospite poi sono passato a dare una mano, anche alla realizzazione del festival, a ragionare insieme a Mario a quale può essere insomma l'andamento e la costruzione di un festival, ma anche a capire quale può essere il futuro del festival. Da subito ci siamo detti quella cosa che dicevamo prima, cioè se il paese e il festival non si sposano non si va da nessuna parte. Negli anni si è creato questo anche, quindi ad esempio il coinvolgimento, abbiamo detto prima, dei ragazzi dell'associazione a cui è stata data la responsabilità insieme a Lea di costruire le buonanotti, e ad esempio l'ultima sera anche loro hanno lavorato su Dante, quindi hanno costruito 3 gruppi che lavoreranno anche loro sulle 3 cantiche. Quest'anno la grafica è affidata a 2 grafici, 2 ragazzi di Seneghe. Il service tecnico da 2 anni è affidato a un ragazzo di Seneghe. La logistica e il volontariato è completamente in mano ai ragazzi e i giovani del paese. Quindi è chiaro che il festival costruisce anche professionalità all'interno del paese. Quindi sarebbe bello magari invitare anche i responsabili del Banco di Sardegna al festival per fargli vedere come funziona il meccanismo, non solo dal punto di vista artistico ma anche dal punto di vista pratico, professionale, insomma, nella costruzione di un festival che, ripeto, non è cosa facile, non è cosa semplice.
Sì, io dimenticavo il disegno che poi fa parte di un'animazione che è presente nel sito e che diventerà anche un piccolo spot che verrà trasmesso a Videolina nei giorni precedenti il festival. Questo che trovate nella cartella è opera di un ragazzo di Seneca, Gabriele Dello Piccolo, così come il resto della grafica è curata da Michele Cuvaglia, che è un giovane che si è laureato alla scuola di fumetto adesso a Bologna, che ha cominciato con il festival qualche anno fa. Prima di partire per Bologna aveva disegnato la grafica per il laboratorio dei ragazzi e anche per il nostro festival, e poi questo è stato il viatico per i suoi studi. Adesso che ha finito, in qualche modo ci rende quello che ha imparato curando la grafica nel nostro festival. Adesso non so se dare la parola all'assessore alla cultura Lorenzo Sanna, che anche a Seneca, insomma, si è assessore, si è anche soci, si fa parte un po' della stessa storia, della stessa vicenda. Vabbè, io non devo dire molto, guarda, ringraziare per la parola l'associazione che ormai per l'11° anno ha fatto sì che questo evento si concretizzasse a Seneca. Naturalmente il suo presidente Mario Cuveto, che l'ha animato in questa associazione. Come già stato detto prima, io spero e mi auguro che per il futuro ci sia una maggiore attenzione da parte di determinati organismi, fondazioni a queste realtà. Voglio dire, noi siamo un paese piccolo, lavoriamo, non abbiamo dietro i numeri che può fare Cagliari, Sassari, quindi probabilmente un occhio di attenzione un pochino più focalizzato su questa realtà non sarebbe male, perché poi si fanno tanti discorsi sullo spopolamento, su rivitalizzare questi centri, però poi quando si tratta di lavorarci ci trova sempre da soli. E quindi niente, appunto, io vi invito tutti a venire per il festival, molti di voi li conosco perché ci sono già stati, gli altri quelli che faranno per la prima volta conosceranno anche la nostra comunità, hanno voluto assaggiare la nostra accoglienza, insomma, niente, qui ecco, non mi sembra che Elisabetta Pili rappresenta la cooperativa sociale CTR, siamo felicissimi che sia nata questa collaborazione. Il sabato saranno ospiti del festival il sabato 5, anche gli ospiti delle famiglie, e presenteremo poi in concreto il festival. Allora, anche per me è veramente un piacere poter partecipare per la prima volta, perché anche per noi è una prima esperienza con l'associazione per la Sonadora. Ringrazio appunto Mario Cuveto per questa nostra collaborazione. La nostra cooperativa è una cooperativa sociale che lavora in Sardegna nell'ambito di servizi rivolti a persone che hanno diverse difficoltà, sia disabilità fisiche che disabilità mentali. Io nello specifico mi occupo proprio, sono responsabile di diverse strutture residenziali e semiresidenziali che si occupano di salute mentale, di persone che hanno problemi di salute mentale. E dunque ce ne sono diverse nel territorio della Sardegna, ne gestiamo insomma, diverse strutture, una decina di strutture, tra cui diverse nella provincia di Listano. E la collaborazione è nata tramite appunto questa conoscenza della nostra collaboratrice, della nostra coordinatrice della Casa Famiglia di San Lucheo, che ha intrapreso, diciamo, il percorso con l'associazione e creato i presupposti per fare questa collaborazione. Le persone che hanno problemi di salute mentali e per un periodo più o meno lungo
stanno nelle nostre residenze, nelle residenze che gestiamo, insomma, con la partecipazione appunto di operatori squalificati, educatori, infermieri, operatori sociosanitari. Le persone fanno un percorso più o meno lungo dove intraprendono un percorso di cura, diciamo, un percorso riabilitativo dove, diciamo, la loro partecipazione, la partecipazione di questo percorso di cura non è solo frutto di un rapporto tra operatore che dice cosa si deve fare e utente che fa, ma proprio uno scambio reciproco tra quelli che sono i bisogni degli utenti, che sono chiaramente sostenuti dagli operatori. Ecco, questo è chiaro che questa funzione c'è, ci deve essere, però quello che noi ci teniamo tanto nel nostro percorso e nel nostro lavoro con le persone che hanno questi problemi è quello di centrare il percorso sul benessere di queste persone che sicuramente sono persone che sono rimaste isolanti per molto tempo, molto spesso, e non è una cosa che non succede più isolati a casa, per dire, e dunque che perdono, diciamo, la loro autonomia di vita. All'interno delle attività delle nostre residenze dove stanno i nostri pazienti e nei centri diurni ci piace comunque non concentrare il lavoro di riacquisizione dell'autonomia e della vita all'interno solo della struttura. Ci piace uscire, ci piace fare delle attività fuori anche, e da qua è anche la collaborazione con questa associazione. Veramente all'interno dei nostri servizi ci sono collaborazioni e sinergie e reti anche con altre associazioni e con altri enti in particolare. Questa esperienza è nuova per noi, e anche il cimentarsi a fare, però sentiamo di poter dare tradurre un significato positivo per i pazienti che sono attualmente in carico a noi. Sicuramente penso ci saranno dei risvolti e delle manifestazioni di espressione da parte loro, che si tramuteranno, non so, in una poesia, in un racconto, in quello che sarà, ecco, per cui sicuramente siamo contenti di partecipare. Ci sarà questo laboratorio guidati da chi sicuramente in questo campo ha dato tanto, come citava Mario, appunto, rispetto ai poeti che parteciperanno e ci aiuteranno in questo percorso, e poi speriamo di poter fare una piccola raccolta di poesie o dei piccoli racconti da poter dare a disposizione anche degli altri. Diciamo, questo settore in un certo qual modo dove ci si racconta, ci tenevo a dire anche un'esperienza che stiamo portando avanti grazie allo scritto di una nostra operatrice che ha scritto un libro, un piccolo romanzo che parla di problemi di sofferenza mentale che stiamo presentando anche noi, dove ci stiamo aprendo a questa nuova realtà, culturale, che ci permette soltanto di esprimerci in maniera diversa sostanzialmente. E dunque ho avuto occasione di presenziare alla presentazione di questo libro, di questa operatrice, e di parlare di salute mentale. Bisogna parlarne perché è importante, c'è ancora lo stigma, comunque questa visione della follia come qualcosa che fa paura. Invece non è così, solo che però chi ci lavora, chi ha effettivamente un rapporto ravvicinato riesce a comprendere. Non è chiaramente poi sono le persone che sicuramente sono nel settore o comunque che hanno una capacità, una vicinanza, ce ne sono tante, però ce ne sono ancora tante che hanno paura, e dunque è importante poter partecipare, farsi vedere, far capire ed esprimere anche la sofferenza. Va bene, io ringrazio Roberto, Lorenzo, Elisabetta. Noi mi pare abbiamo detto tutto.
Ci sono un po' di domande. No. No, noi preferiamo farle personalmente. Quindi per Franco Loi non c'è la presentazione del progetto o c'è qualche... Questa presentazione del progetto alla Casa della Poesia, gli ospiti incontrano Natura D'Agostino e Franco Loi, vuol dire No, che Franco Loi no. No, era il programma, però poi Franco Loi per motivi Prima diceva che sarebbe fatto di nel paese, nelle varie piazze, che non vede più bene, quindi farsi accompagnare da qualcuno poi alla fine è stato sconsigliato. Va bene. Ci vediamo a Grazie. sera. Grazie a tutti.